Val più il contenuto che il contenitore, questo ha dimostrato la tornata amministrativa delle regionali e comunali in Veneto, che ha premiato le persone e sempre meno i partiti. Il primo cittadino di Belluno, città laboratorio che 8 anni fa ha espresso un'amministrazione senza coloranti, come recitava lo slogan della lista In Movimento, analizza l'esito del voto per le regionali. Zaia ovviamente ha lavorato bene durante l'emergenza Covid, aveva lavorato bene tutto sommato anche su Vaia e le persone hanno preferito premiare lui o comunque dare più fiducia a lui che non al contenitore di un singolo partito, e quindi era un risultato assolutamente scontato. Da questa esperienza Massaro guarda la sua scadenza di mandato nel 2022. Noi, spiega il sindaco, nel 2012 e nel 2017 siamo stati premiati dai cittadini che hanno guardato con fiducia alle liste civiche più aderenti alla realtà del territorio. Bisogna ragionare su questo e partire da questa constatazione, perché ormai non si può più parlare di un caso, ma è già capitato 2 volte e oggi capita anche con le regionali, e quindi è evidente che questo è il punto di partenza. Se questo punto di partenza potrà significare la stipula di un nuovo patto tra le civiche e i partiti, pare però una conclusione affrettata tanto per il centro-destra che per il centro-sinistra. Ma Massaro, che abbandonò il PD nel 2012, sembra avere le idee chiare. Dei partiti, afferma il sindaco, c'è assolutamente bisogno per evitare derive populiste. Tuttavia nel tempo hanno perso il ruolo di formatori della classe dirigente, che oggi è rappresentata da esponenti delle civiche già pronti a mettersi in gioco. Oggi a Palazzo Rosso ci sono molte persone molto capaci, sono credo a disposizione del centro-sinistra, e che il centro-sinistra abbia bisogno di loro e anche dei partiti per riuscire a governare bene questa città.